Buonasera e benvenuti telespettatori alla prima della San Benedetto Young in questo nuovo campionato Absolute 5 Grande serata stasera al Samba Stadium, il tutto esaurito per questa prima assoluta Mister Togliatto ha convocato tutti Ricordiamo gli acquisti estivi importantissimi di Pishuneri, tornato all'ovile Dopo che Togliatto ha fatto pressione al presidente E' riuscito a strapparlo alla concorrenza 5,6 milioni con diritto di riscatto E poi è arrivato anche Milanesio, anche lui un altro ex A coprire un reparto con l'offensivo dove già ci sono Uyono e Cala Chissà se riuscirà a trovare spazio, lo dirà il campo La Samba ha detto che si schiera, lo ricordiamo con Cruzado tra i pali Poi Pishuneri dietro, un'invenzione di Togliatto A destra Candelari, a sinistra Pero e là davanti Cala, il bomber Proprio lui che l'anno scorso con i suoi gol ha provato a portare in alto la Samba L'attesa è finita, si comincia Dalla destra a sinistra i nostri stagli schermi la Samba ha detto Da sinistra a destra Rea schiacciassassi con maglia nera E dunque buona partita, mettetevi comodi, si parte Allora la Samba ha detto con Cala, attenzione Subito dietro per Pero, l'impostazione Pishuneri Dentro non va, allora riparte il schiacciassassi Attenzione, temibile Carducci, va col destro Fuori Ancora per Pishuneri, si può andare dentro per Pero Spazio, Pero, suo puntone Fuori Non ha visto il movimento di Cala Pero, però ci ha provato Non impestirisce il portiere Ancora la schiacciassassi Carducci, Valenzati, Valenzati Ancora dietro per Giorgi Ancora Giorgi, va, Pishuneri, scivolata Attenzione, fermi tutti Punizione Pishuneri, scivolata piena, però Con l'absoluto non si può Parte la punizia, la finta, va Il tiro Fuori Messo bene la barriera, Cruzado Attenzione, ancora lo real schiacciassassi Riparte il tiro Ancora fuori Un po' timida la San Benedetto Ancora con Giorgi il tiro Fuori Attenzione, Pishuneri, tanto recupera Cala, cala, tutto solo Pishuneri Non ci arriva di un nulla Pallone un pelo più avanti Riparte subito lo real schiacciassassi Ma recupera ancora Pishuneri Cala, cala, dentro Uyono, il tiro al destro Parata, ancora Uyono, il tiro Rete Rete di Uyono Incredibile Uyono, 1-0 Cala, gran numero 1-0 1-0 Primo gol della San Benedetto Nell'absoluto Sogno Uyono Cicassassi è già dall'altra parte Attenzione, il tiro Cruzado si salva Valenzati va, finta ancora Salta anche Cruzado Brivido Pishuneri ha chiuso sulla linea Lancio lunghissimo Cala, si gira Il destro Palo, incredibile Incredibile Cala Stop, poi il tiro Tutto a tutto Tutto di prima Palo Nell'absoluto La ricerca disperata del pareggio Lo vuole trovare Attenzione, Pishuneri Saltato Cruzado Incredibile Si soffre dalle parti della Sambe Cala, il tiro Ripallato Riparte La schiacciassassi Va, velocissimo Carducci La rimette dentro Attenzione La finta La rimette adesso 1-2 Il tiro È l'1-1 Lo schiacciassassi Trova il pareggio Con Valenzati Non può fare nulla Cruzado Tutto da rifare Per la Sambe Cala Prova a scuotere i suoi Uyono Dentro Parata Grande intesa Tra i due Bandin Prova il contropiede Allora Cala Cala Grande spazio davanti a lui Attenzione al dribbling Può rientrare Tiro Parata Si sta esaltando Il numero 1 Del reno schiacciassassi Non concede nulla Pisciuneri Libro di impostare C'è tanto spazio per lui Pisciuneri Pisciuneri Ne salta 2 Arriva Cala E poi ancora Si dispera Calale Sta prendendo tutte Il numero 1 Del reno schiacciassassi Voto altissimo In pagella Per ora per lui Tanto spazio Sempre per impostare Vandina Di schiena Quasi Ho provato Tutto chiuso Però Allora il tiro Da distanza Ancora il reno schiacciassassi Numero 7 Incredibile Cruzado Attenzione Valenzati Ancora Carducci La finta Al tiro Ancora Cala Cala Il grandestro Si oppone Ancora Il partito Del reno schiacciassassi Sembra Una porta Stregata Per Cala Ancora Cala Il destro Stavolta fuori Di tanto La schiacciassassi Che prova Con Valenzati Il tiro al destro Airo Dice di no La schiacciassassi Però Sull'erli dell'entusiasmo Dopo il pareggio Attenzione Milanesi Appena entrato Vuole subito fare qualcosa Vuole mettersi in mostra Va Milanesi E vediamo La palla lunghissima Milanesi C'è arrivato quest'estate Un ritorno La Samb Riscattato dal presidente Tosini Stazione ancora Provera lui Milanesi Al tiro Parata Incredibile Incredibile Attenzione Ancora Milanesi Milanesi Ha spazio Non so cosa fare Poi Prova la Conclusione Non ha visto Spazi Non ha visto Giocatori Liberi E ancora Real schiacciassassi Real schiacciassassi Che va con Valenzati Airo Addirittura Sul palo Attenzione Real schiacciassassi Va Gioco di gambe Ma Cruzado E' lì Attenzione Sbaglia Poi Rimedia Brivido Che brivido Per la squadra Di togliato Si riparte Quindi la ripresa 1-1 Sempre Corriere schiacciassassi Che inizia Come aveva finito Il primo tempo Attenzione Cali in aria Attenzione Vediamo cos'è Eh Dubbi Parecchi dubbi Su questa decisione Dell'arbitro Che non dà il rigore Piscuneri Ha rischiato tantissimo È andata di lusso Alla San Benedetto Cala Fuori Piscuneri Cala Palla ancora fuori Serve una magia Una scintilla Chissà se dai piedi Di Piscuneri Potrà arrivare Numero Gioco di gambe Attenzione Tunnel Fantastico Cala E non è da cala Questo tiro Incredibile Allora Real schiacciassassi Però Cruzado E' sempre lì Sempre pronto Attenzione C'è il fallo Per il Real schiacciassassi Fallo di Candelari Protesta un po' Però Fallo c'è tutto Attenzione Ancora Real schiacciassassi Va al tiro Mamma mia Un altro brivido Però allora Piscuneri Prova a inventare Uiono La gran botta Il portiere Non si fa Sorprende Ancora Ancora Real schiacciassassi Con Valenzati Il tiro Cruzado Deve mettere Il pugno Ancora lo schiacciassassi Attenzione Il pallone Recupera Cala Cala Poi se la ritrova lì Non riparte La Samba Invece riparte La schiacciassassi Attenzione 1-2 Numero Solo contro il portiere Giorgi Ha sparato fuori Da centimetri Zero Piscuneri Uiono Serve una scossa Per la Samba Vediamo se Togliatto Avrà in mente Qualche sorpresa Dalla panca Cala Recupera Ancora Cala Cala Il tiro Uiono C'è una reazione Della Samba Era ora Si vede Ancora Piscuneri Cala Scontro Col portiere avversario Cala Recupera Parata Del Numero 1 Dello schiacciassassi Dalla bandierina Lo schiacciassassi 1-2 Recupera Piscuneri Piscuneri Attenzione A capo Piscuneri 3-4-1 Piscuneri Piscuneri Bettanello Rote Bettanello Incredibile Proprio lui Bettanello Nell'angolino Può esultare Togliato Può esultare La panchina Della Samba 2-1 E ancora La Samba In vantaggio Grande festa Anche tra i tifosi Lo schiacciassassi Non ci sta Allora subito Dall'altra parte Lo schiacciassassi Il tiro Cruzado Ammette la saracinesca Ancora lui Lo schiacciassassi Deve reagire Vuole una reazione Il mister E ancora però Piscuneri Il gran tiro Un po' velleitario Piscuneri Tutte le azioni Importate Partono da lui Una fitta di corpo Si libera dall'avversario La palla Dentro Van D Cala Rappalata Ancora Cala Rote Rote Incredibile Cala 3 a 1 3 a 1 Un gesto eccezionale Cala Sempre lui La firma del bomber È arrivata anche questa sera Riparte il Real Attenzione Attenzione Va lui Il destro Carducci 3 a 2 Subito la riapre Incredibile Adesso deve stare attenta La Samba Carducci Sempre lui 3 a 3 3 a 3 Attenzione Il Real torna in partita Adesso rischia la Samba Soliti errori Da Samba Le squadre lunghissime Adesso le Candelari Tanto recupera Una preferia Tiro Rote Rote Incredibile Ritorna avanti La Samba Candelari Sull'imbeccata di Pero Freddissimo Davanti al portiere 4 a 3 Incredibile Ancora Cala Candelari Dentro per Cala Si salva il portiere Ballo Subito da Cala Nettissimo Anche stavolta Preziosissimo Lavoro Spalla alla porta Va Ugliono Il suo destro Secco Rete La chiude Ugliono Apre e chiude Le marcature Della serata E quindi È finita La San Benedetto Vince Game over Al Samba Stadium I primi 3 punti Sono per togliato Grazie Grazie